Sono andato all'ottantesimo a mostrare internazionale del cinema di Venezia Questa è la mia recensione Voi te la foto con scritto Gary Scenzi barro la mia dance come Garrison Sui campi di Venezia come Jacob Lory Come il baronetto Boris e Alex Ferguson Of course, push it, push it Sto mangiando un hamburger In la stanza d'albergo Sono un nuovo Alberto, sordi Sto portando Roma dentro l'hotel C'è un genio, l'invito per entrare Pari dico che mi chiamerò con Luca Vincenzo Rosso il tappeto, Deo Papino nero, Deo Occhi sono chiusi, sigaro in bocca e me la sento Rapido di nero Mangio risotto, cazzo e vongole alla cena di Castelliro Vado alla festa di Vanity Fair Bevo un negrone insieme a insommicio Ci faccio amicizia e gli chiedo un parere sincero Su come mi sono vestito Mi dice se sono, puoi stare tranquillo, sei proprio carino Sembra un principino, yeah Piano di Goldieger, che rifanno le miss Poveri creatori, bro things, yeah Ma non ti parlano se non hai un link O se non hai la cocaina, yeah Ma non tratto l'articolo Sono ancora troppo piccolo, yeah Non sono un gigolo Ovviamente se accettassi potrei fare un'eccezione Solo per Victoria Cabello Anche se il marito man bruttileo Anche se il marito man bruttileo Grazie a tutti.